Marco Besecchi Io lì ero nella mezza Io lì ero nella mezza Io l'ho finito nella sprint race Oggi sono partito solo a gestire la gomma davanti Che dietro dura tutta la gamba? Io ho sblisterato come un matto ma non si sentiva niente Hai blisterato nel mezzo o da una parte? Dopo un pelino sulla destra ma qui nel mezzo, sul dritto Mi uscivo e faccio un po' la bici Lì ho sblisterato Quasi sta Chi lo fa? Questa la fai eh? Vai! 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 Vai!